Quasi tutto pronto per la quinta corsa del pomeriggio, una bella prova per 4 anni di buon livello. Sono in 6 dietro le ali della macchina. Corsa per 4 anni che non abbiano vinto 40.000 euro in carriera. Favori per Gemma Griff, leggermente preferita Gibbs Francis. Macchina in movimento, all'1 Goccia Azzurra K Vincenzo Luongo, 2 Gattuso Lorenzo Baldi, 3 Gemma Griff Antonio Di Nardo, 4 Gwendalina Trio Giuseppe De Filippis, 5 Gioconda K Enrico Bellei, 6 Gibbs Francis Andrea Farolfi. Macchina prende velocità, con cautela Gioconda K. Sono partiti con veloce Gwendalina Trio che prova a scavalcare Gemma Griff, viene fuori un po' di strappo a partire con Gemma Griff che prova a difendersi da Gwendalina che attacca all'esterno, che però non riesce a passare, così parcheggia in seconda posizione Gwendalina Trio, rimane davanti Gemma Griff, 200 iniziali in 14,7 con 100 metri di strappo e poi subito a fermare. Arriva Gibbs Francis che avanza allo scoperto e come era prevedibile l'allievo di Massimo Trevellini Andrea Farolfi si fa onere del percorso al largo. 30,5 i primi 400 metri di corsa, Gemma Griff in vantaggio, Gibbs Francis di fuori, in corda Gwendalina Trio, poi Goccia Azzurra K ancora Gattuso alla retroguardia Gioconda K. 600 iniziali in 45,5, vantaggio Gemma Griff, di fuori Gibbs Francis, a contatto Gwendalina Trio che precede Goccia Azzurra K, poi Gattuso e alla retroguardia Gioconda K. 59,3 per i primi 800 di gara. Gemma Griff in vantaggio, Gibbs Francis proteso al suo esterno, in corda Gwendalina Trio, chilometro iniziale passato in 1,13,5, 14,2 la curva di destra, Gemma Griff è sempre in vantaggio, Gibbs Francis è sempre al suo esterno, Gwendalina Trio tiene il contatto, poi Goccia Azzurra K, insiste Gibbs Francis che spara 13,9 per la retta di là, mette a sedere Gemma Griff e passa, è inseguito da Gwendalina Trio, poi Goccia Azzurra K, Gibbs Francis in vantaggio nei confronti di Gwendalina Trio all'ingresso della dirittura d'arrivo, la piegata passata ancora in 14,4, Gibbs Francis in vantaggio nei confronti di Gwendalina Trio che prova ad andare in open stretch, Gibbs Francis in vantaggio, Gwendalina Trio che si scompone e così Gibbs Francis vince facile. Gwendalina sul palo e seconda, al terzo posto c'è Goccia Azzurra 1,12. 56,5 gli ultimi 8. Continua a volare Gibbs Francis, Andrea Farolfi in salchi, Massimo Trevellini al training, la scuderia Equinox alla proprietà del figlio di Exploit CAF che va sempre più forte ogni corsa che passa. Domina anche questo centrale dall'Arcoveggio in percorso scoperto.